In 30 anni di servizio mai nessuno mi aveva detto che giro le spalle quando c'è da lavorare. A parlare, risentito dalle dichiarazioni rilasciate ieri da qualcuno dei residenti di Contrada Saraceno, è il signor Giuseppe Pullara, responsabile del servizio di raccolta dei rifiuti solidi urbani nella città di Favara. Ieri, alla Voce del Cittadino, ospitavamo alcuni abitanti della Contrada Saraceno, ricadente in territorio di Agrigento, i quali lamentavano la presenza di una discarica abusiva sul posto che deturpa l'ambiente e mette in pericolo la salute dei cittadini, in quanto presenta, oltre che materiale di scarto, anche Eternit. Questi abitanti dicevano di aver sollecitato più volte un intervento al vice sindaco Attardo e al signor Pullara, ma che questi, in un certo senso, avevano fatto orecchie da mercante. Ed ecco che oggi intervengono proprio Pullara e Attardo. Se fosse stata di nostra competenza, dice Pullara, avrei sicuramente già inviato sul posto gli operai per bonificare la zona. Non sono il tipo di persona che gira le spalle. Quanto detto dal signor Pullara può tranquillamente affermarlo anche la nostra redazione. Più volte lo abbiamo interpellato per la bonifica di aree e strade e non ha mai risposto picche. Avevo già detto al signor Chianetta, incalza il vice sindaco Attardo, che quella zona è di competenza di Agrigento. Il signor Pullara aveva già visitato l'area e mi aveva riferito della difficoltà di intervenire per il problema di non nostra competenza. Non è una semplice discarica di rifiuti solidi urbani che avremmo potuto fronteggiare senza grossi problemi, ma sul posto, dice Attardo, è presente anche un enorme quantitativo di materiale pericoloso e il comune di Favara, volendo agire, pur in mancanza di competenza territoriale, non è nelle condizioni economiche per intervenire. Ad ogni modo, stamattina il vice sindaco Attardo ha scritto una nota al comune di Agrigento, settore ambiente, con la quale chiede la bonifica della zona al fine di ripristinare uno dei luoghi panoramici più belli della città.